Mi senti? Faccio partire. Faccio partire. Sassa, prova, prova. Dimmi quando siamo dentro. Senti. Connessione, però Quindi siamo live. Siamo live. Clari, non passare qua adesso, ok? Amici di Twitch, quest'oggi diretta anticipata anche col pre-partita in compagnia del coach di casa Gabriele Piras. Partiamo subito con le aspettative del sesto turno di campionato, seconda giornata consecutiva tra le mura amiche. Beh, sicuramente il fattore campo lo dobbiamo sfruttare. Davanti abbiamo una squadra giovane, di talento, che se prende fiducia ci può mettere in difficoltà. Quindi il nostro obiettivo è sicuramente provare ad approcciare bene la gara, limitando il loro 1 contro 1 e i loro tiri da 3 aperti. Ho fatto vedere ovviamente il Basket Sant'Orsola di essere una squadra, come dicevi tu, molto giovane, dinamica, capacità di attaccare il ferro e tirare da 3 punti. Sicuramente dalla vostra c'è l'esperienza che potrà sicuramente essere un fattore decisivo. Sì, sicuramente dobbiamo essere bravi a sfruttare i vantaggi fisici che abbiamo su tutti i ruoli, però a non calare il ritmo, perché se anche loro sono giovani e si esaltano in transizione, altrettanto facciamo noi e non vogliamo snaturarci. Ultima battuta, poi ti lascio andare. Quest'oggi convocato anche Federico Tola, ti chiedo, può scendere in campo? Come sono le sue condizioni? No, ancora non è pronto, però prossima settimana speriamo possa riprendere ad allenarsi col gruppo. La squadra è un po' come un diesel, piano piano prenderà piede e sarà veramente una squadra molto difficile da battere. Sì, sì, assolutamente. Abbiamo le possibilità di poter aspettare tutti e di non forzare nessuno. Grazie Gabri, buona partita. Salutiamo così il coach Gabriele Piras. Rimanete collegati per i pochissimi già in diretta su Twitch. A breve avremo anche coach Lelo Porcu che vicino al suo staff, fra un po' lo intervisteremo e avremo modo anche di introdurre il match odierno, sesta giornata del girone d'andata in Novius Seniori contro Basket Sant'Orsola. Come detto, i giovani del Sant'Orsola che hanno veramente vivono in un momento di grande fiducia, e Seniori che però ha 5 vittorie su 5 partite e sta salendo veramente di colpi, recuperando anche Federico Tola, ma soprattutto il recupero di Alessandro Verlik, già in doppia cifra la scorsa partita, e piano piano vedremo tutti abili e arruolabili, ovviamente i fedelissimi di coach Piras dell'anno scorso che stanno salendo di colpi sempre di più. E aspettiamo coach Lello Porcu, cerco di un cenno, vediamo un po', dovrebbe arrivare a breve amici a casa. Io nel mentre rimango qui davanti a voi aspettando proprio il coach del Sant'Orsola. Dicevo, Sant'Orsola che ha vinto nella sfida contro il Basket Antonianum per 75-63, una sfida molto complicata per la compagine cagliaritana che è riuscita a provare a scombussolare. Ragazzi, ecco qua, vedo anche la chat con Lelo Porco che sta arrivando. Buonasera da Trani, siamo pronti, grazie a tutti ragazzi, saluto già ai 12 presenti con questa novità, il pre-partita. Piace al nostro coach Lelo Porco che deve fare il giro, purtroppo problemi fisici per lui. Dicevo, Sant'Orsola reduce dalla vittoria contro il Basket Antonianum, vittoria importante di qualità, e adesso si affacciano in una partita dove veramente possono dimostrare tutto il loro valore contro proprio i Tauri, primissimi in questo campionato, che già cercano l'allungo nel campionato di Serie C. E accogliamo così in diretta coach Lello Porcu. Prego coach. Innanzitutto buonasera. Scusa perché ti ho fatto camminare, arrivare fino a qua, siamo già in diretta su Twitch. Sono vecchio. No, direi allenatore esperto più che vecchio, usiamo questi termini, no? Quest'oggi abbiamo la novità delle interviste pre-partita e ci fa molto piacere, tutto molto bello, perché bisogna comunque dare valore a quello che fanno in campo anche fuori. Giustamente ti chiedo, per iniziare, aspettative
in questa partita, dopo anche una buonissima vittoria nel recupero della quinta giornata contro l'Antonianum, che comunque è una squadra ostica, molto fisica, ma voi con la vostra duttilità siete riusciti ad avere la meglio. Allora, grazie per i complimenti. Le aspettative sono quelle di una partita di crescita. Noi siamo un gruppo molto giovane. Oggi mancherà un 2009 che è con noi dall'inizio dell'anno, Michele Cipriano, per un piccolo acciacco. L'unico nostro obiettivo è quello di rompere le scatole. Oggi siamo contro i primi in classifica, i vincitori dello scorso campionato. Meritano tutto quanto il nostro rispetto, però proveremo a mettere qualche granellino nei loro ingranaggi e provare a fare la nostra partita. Noi dobbiamo soltanto in questo momento pensare a noi. È fondamentale che la concentrazione sia su quello che facciamo. Prima la prestazione e poi il risultato. Esatto, magari scombussolare i piani, no? Può essere una frase che puoi dire ai tuoi ragazzi con la vostra, come dicevo, d'utilità, giovani del calibro di Giacomo Usai, che sta dimostrando di avere un'intelligenza cestistica fuori dal comune, ma come tutti i tuoi effettivi e anche capacità, abbiamo analizzato la nostra puntata venerdì, di convertire a chilometro fermo. Stai lavorando anche molto, immagino, sull'aspetto mentale. Dobbiamo lavorare sull'aspetto mentale, anche perché per gran parte dei ragazzi è la prima esperienza in un campionato senior. Alcuni proprio non hanno mai fatto nessun tipo di campionato, magari di minors, chiamiamole così, e sono stati catapultati dall'oggi al domani in una Serie C regionale. Oggi al cospetto di giocatori che hanno calcato campi anche europei. È fondamentale per loro non cadere nella trappola mentale del sono più piccolo. Se stanno in campo, e li mettiamo in campo perché il nostro progetto è quello, è perché crediamo fortemente nelle loro potenzialità e non ragioniamo nel breve termine. Noi vorremmo che nel giro di 2 o 3 anni questa squadra abbia dei giocatori di Serie C, di Serie B interregionale, e spero per loro anche palcoscenici più ampi. Esatto, infatti mi hai anticipato l'ultima domanda, quella del progetto della società. Sicuramente la leggerezza mentale di questi giovani che non devono pensare a chi hanno davanti, ma giocare, quello che hanno sempre fatto, può essere una chiave determinante. Ti ringrazio Lello, anzi quando vuoi puoi essere mio ospite nel podcast. Aspetto la tua chiamata. Assolutamente. Per me è un grossissimo piacere e in bocca al lupo per tutto. Anche per noi. Buona serata. Grazie mille, buona partita Lello. E quindi amici a casa aspettiamo anche la terza intervista della giornata odierna. Proviamo magari a dare un assist, a vedere se ringraziamo il nostro Nicola Bianchi. Ecco qua il nostro Papura può farci vedere in diretta. Ciao. Sì, eccoci qua. Sono al centro? No, perché c'era il coach. Adesso dici? Ah, ok. Perfetto, il nostro magico Papura che ci dà degli advice anche durante la diretta. Quale? Quello che stava usando al PC questa volta, no? Quindi l'altra volta si è Amici a casa arriviamo anche con la terza intervista, rimanete collegati. Da poco, fallo di Pugioni che subisce un altro colpo. Che sfortuna per Stefano Pugioni. Ovviamente non l'ha fatta apposta,
il numero 32 della Ferrini che stava attaccando involontariamente, ha colpito Stefano Puggioni. Solo applausi per il nostro numero 5, grazie anche al pubblico della Ferrini, molto corretto. Salutiamo anche Marcolino Fabba che si è abbonato, ma Puggioni è indemoniato. Fallo brutto questo di Marra. Cordella, Puggioni da 3 punti, in transizione! Non dovete scrivere il nome in chat, amici, dovete cliccare. Bravissimi ragazzi, bravissimi. Dovete cliccare. Stefano Puggioni si alza da 3. Spano, chiedo scusa, concitazione qui al campo ogni anno. E Delia. quindi vi do il benvenuto alla nostra chiediamo. Pensavo che fosse già in diretta. Non c'era tutto questo che abbiamo appena detto, amici a casa non l'avete visto, quindi ripartiamo. È un piacere per noi avere in compagnia direttamente dai nostri partner della cantina Sorres Laura. e Delia. 2 sorelle che hanno voluto scegliere la pallacanestro seniori per collaborare, avere magari anche un po' più di visibilità della vostra attività, ma soprattutto per lo sport, perché sicuramente è questa l'etica principale. E noi abbiamo avuto modo di vedere il premio dell'MVP e anche il premio del pre-partita dello scorso match, molto gradito devo dire dall'ex di turno, con un vino molto elitario, così ho definito. E io ci cederei la parola anche per raccontare un po' la vostra attività e il perché di questa partnership. Allora, la nostra attività chiaramente è un'attività locale e noi abbiamo preso in mano l'attività di nostro padre e abbiamo nel 2013 deciso di imbottigliare, quindi di passare dal vino sfuso al vino imbottigliato. La scelta è di essere di avere un'attività sostenibile, quindi tutto quello che produciamo è effettuato in regime di biologico, e la scelta di sostenere la squadra di basket è dovuta al fatto che noi crediamo molto nella rete, nella collaborazione tra le varie attività del territorio, e lo sport sicuramente ha un aspetto molto importante per quanto riguarda il punto di vista sociale in un territorio, e quindi ci teniamo a sponsorizzarlo. È vero, anche se non si direbbe, però è vero, quando eravamo piccole facevamo parte del mini basket, quindi... Esatto, perché qua abbiamo Delia, giusto, dico bene? Delia, che è stata una grande passatrice, anche in questo caso ti ha suggerito la risposta, quindi lei grande assist man e tu grande realizzatrice, mettiamola così in termini cestistici, però una battuta te la devo chiedere assolutamente. Hai avuto modo di vedere questo gruppo, questa squadra, cosa ne pensi a livello sportivo, proprio perché siete delle ex giocatrici? Io sono molto contenta, è una squadra forte e vinceremo tutto. Meglio di così ragazzi non poteva andare, e vi ringraziamo di cuore, ci vedremo presto. E le tue parole sono state molto importanti, perché come hai detto nel tessuto sociale lo sport ha un ruolo veramente importante, e creare questa sinergia permette anche di vedere a livello più ampio tutte le attività. Quindi davvero grazie, questa intervista la vedremo poi sui social, quindi se non vi siete piaciute non fa niente, la pubblicheremo uguale. Quindi ringraziamo di nuovo Laura e Delia direttamente dalla cantina Sorres, nostro partner. Grazie mille, buona partita. Grazie a te, ciao. E adesso amici passeranno le immagini che il nostro Papura ha preparato per tra una pausa e l'altra, le ha messe anche in precedenza, io non sono stato attento e sono entrato direttamente. Quindi amici rimanete collegati, 13 minuti e si inizia con Innoviu Seniori Basket Sant'Orsola.
condizioni sono avverse, Stefanino Pugioni. Pugioni ruba palla, vola in contropiede, corre da Iana, restituisce. Che palla e che giocata! A dare il break decisivo per prendere quelle poche lunghezze di vantaggio. Grazie mille ai tifosi della Ferrini e anche un asso. E ancora Marras entrato da poco, fallo di Pugioni che subisce un altro colpo. Che sfortuna per Stefano Pugioni. Ovviamente non l'ha fatta apposta il numero 32 della Ferrini che stava attaccando involontariamente, ha colpito Stefano Pugioni. Solo applausi per il nostro numero 5, grazie anche al pubblico della Ferrini, molto corretto. Salutiamo anche Marcolino Fabba che si è abbonato, ma Pugioni è indemoniato. Fallo brutto questo di Marra. Cordella, Pugioni da 3 punti, in transizione! Non dovete scrivere il nome in chat, amici, dovete cliccare. Bravissimi ragazzi, bravissimi. Dovete cliccare. Stefano Pugioni si alza da 3. Spano, chiedo scusa, concitazione qui al campo ogni anno è molto più bello. E ancora lui! Stefano! Che va bene così, ma che servizio vi stiamo dando durante quest'anno, anche quando le condizioni sono avverse. Stefanino Pugioni. Pugioni ruba palla, vola in contropiede, corre da Iana, restituisce. Che palla e che giocata! A dare il break decisivo per prendere quelle poche lunghezze di vantaggio. Grazie mille ai tifosi della Ferrini e anche un asso. E ancora Marras entrato da poco, fallo di Pugioni che subisce un altro colpo. Che sfortuna per Stefano Pugioni. Ovviamente non l'ha fatta apposta il numero 32 della Ferrini che stava attaccando involontariamente, ha colpito Stefano Pugioni. Solo applausi per il nostro numero 5, grazie anche al pubblico della Ferrini, molto corretto. Salutiamo anche Marcolino Fabba che si è abbonato, ma Pugioni è indemoniato. Fallo brutto questo di Marra. Cordella, Pugioni da 3 punti, in transizione!
Non dovete scrivere il nome in chat, amici, dovete cliccare. Bravissimi ragazzi, bravissimi. Dovete cliccare. Stefano Pugioni, siete da 3. Spano, chiedo scusa, concitazione qui al campo ogni anno è molto più bello. E ancora lui! Stefano! Sì, morì.
Amici di Twitch, dopo il pre-partita, la novità delle interviste pre-partita, siamo pronti per raccontarvi la sesta giornata d'andata del campionato di Serie C con la Innoview Senior che ospita il Basket Sant'Orsola. Come detto dai due coach proprio in apertura di questo match, una sfida molto interessante con la Innoview Senior che vuole ottenere la sesta vittoria consecutiva in questo campionato e Basket Sant'Orsola che vuole provare a scombussolare un po' i piani di Coach Piras e compagni, anzi Coach Piras e i suoi atleti. Coach Piras che è un grande giocatore, lo è stato, lo sarà sempre ovviamente, però in questo caso è allenatore e manda in campo il suo quintetto quest'oggi. Novità nello starting five: Stefano Puggioni che dopo le prestazioni notevoli delle ultime giornate fa il suo esordio dal primo minuto in compagnia di Enrico Merella, il nostro capitano, Giri Ubalek, Andrea Cordedda e Alessandro Pisano. Vedremo anche quali saranno le scelte di coach Lello Porco assistito da Amedeo Corrias. Per quanto riguarda i Tauri invece, secondo allenatore Gianni Mozzo in compagnia di Alessandro Niedu e Omar Caretta, che però quest'oggi non vediamo in panchina. Ed è tutto pronto, eccolo qua anche il quintetto del Basket Sant'Orsola e non possiamo che partire dal numero 30 in maglia nero-arancio, ovvero Giacomo Usai, classe 2008, un giocatore fantastico, citato a più riprese dal sottoscritto, e vedrete quest'oggi di cosa è capace il numero 30 che ha un'intelligenza cestistica fuori dal comune. Quintetto poi completato dal capitano Aroni, numero 3 manca il numero 24 Fara, Bergold a chiudere il quintetto con la maglia numero 1 ed è quindi tutto pronto per questa sesta giornata del campionato di Serie C. Palla 2 che sta per essere alzata ma accompagnata ovviamente dal solito caloroso tifo qui al palazzetto. Palla 2 vinta dalla Innoview Senior, primo possesso di Andrea Cordedda che mette in moto Pisano, blocco laterale, Pisano a spazio, serve sotto Cordedda, primo tiro del match come di consueto per Andrea Cordedda che sbaglia e poi commette fallo, subisce anche un colpo al volto il numero 3. Primo fischio del match dopo 15 secondi. Quindi Sant'Orsola, la prima azione offensiva, Gekusai in una bellissima sfida contro Stefano Puggioni. Subito tripla del Sant'Orsola, palla che non entra, Ubalek a rimbalzo, Pisano a spingere il contropiede, Cordedda, taglio di Merella, finta Merella, che giocata del numero 12 quest'oggi anche con la fascetta, proprio perché i suoi fratelli l'hanno invitato a tagliarsi i capelli e lui ha risposto con una fascetta in pieno stile sennorese. Scarico sotto per Fara che si svita, l'errore, il rimbalzo ancora controllato al numero 24 Usai da 3 punti, Jack Usai tripla e ve l'avevo detto, teniamo d'occhio questo giocatore, è davvero un portento, classe 2008 ma capacità di leggere il gioco fuori dal comune. Pisano, palla in mano, Puggioni si apre e riceve, palla che vuole arrivare sotto a Cordedda, riceve contro Aroni, vuole far valere i centimetri, sbaglia ma controlla il rimbalzo, Merella, Ubalek immediatamente da 3 punti, secondo ferro, si combatte, Aroni alla meglio, Sant'Orsola sul +1, è già a ritmi folli, siamo abituati però a queste partenze. Ubalek ci mette una mano e concede rimessa dal fondo, 17 secondi. Ovviamente salutiamo anche a tutti gli amici collegati in chat su Twitch, ormai una costante di queste nostre dirette. Tripla nel mentre di Manca, 2 triple consecutive, 6-2 Sant'Orsola, per rispondere anche a Martino Merella che ci sta seguendo nonostante l'impegno lavorativo, e Puggioni prova a rispondere ma sbaglia. Martino Merella che cita il virgolettato, il capitano più brutto del campionato, ma forse anche il capitano più forte, tralasciando, come dire, la capigliatura. Sant'Orsola che però non si ferma, massimo vantaggio nel match, 2-8, partenza a rilento per la Innoview Senior
che è sempre riuscito a partire con le marce elevate. Alessandro Pisano, tripla. Salutiamo anche un nostro fedelissimo, ovvero Massimo Verric, che si collega anche oggi e noi lo aspettiamo nel nostro podcast. Nel mentre il Sant'Orsola va in avvicinamento al ferro e guadagna 2 tiri liberi con il numero 24 Fara, che si accomoda così in lunetta. Ricordiamo Sennori e Sant'Orsola che hanno avuto modo di giocare anche l'ultima settimana in una giornata dove il campionato di Serie C ha vissuto della pausa, ma Laino più Sennori e Sant'Orsola hanno recuperato rispettivamente la quarta e la quinta giornata, vincendo entrambe contro Coral Alghero e Basket Antonianum. Doppiata Sennori in questo avvio, 7 minuti alla fine del primo quarto. Pisano scambia con Puggioni, si apre Cordeda e riceve, ribaltamento per Pisano, riceve Ubalek, un quarto di campo per lui, arriva il raddoppio, ci mette una mano manca, ancora Pisano, si alza da 3 punti, complicato il tiro, sputato dal ferro e quindi contropiede immediato, va sino in fondo Fara, ma arriva il fallo di Pisano che non vuole concedere. 2 punti facili, si alza anche Alessandro Verlic a dare man forte dalla panchina. Realizza il primo Fara. Ricordiamo che nella sesta giornata di Serie C si stanno disputando altre 2 partite, per meglio dire una si è già conclusa per quanto riguarda i 40 minuti, perché il punteggio recita Cus Sassari 75, Sef Torres 75 e quindi ci sarà un overtime, amici, nella sfida fra Cus e Torres. Coral Alghero invece impegnata in casa contro la Ferrini, 40-44 al 21esimo minuto. E quindi Sant'Orsola che viaggia il contropiede. Che partenza degli uomini di Lello Porcu, e coach Piras chiama immediatamente time out. 14-5 e si alza il coro della tifoseria sennorese in un complicato avvio. Riprende il gioco e io vorrei ricordare agli amici collegati su Twitch che c'è una nuova ricompensa con i punti canale, quindi approfittatene ragazzi. Non lo so neanche io cos'è, però voglio comunicarvelo. Ubalek nel mentre realizza grande uscita dal time out, 7-14 e Sennori che prova a rientrare in questo match. 6 minuti alla fine del primo quarto, Usai palla in mano, pressato da Puggioni, ancora Usai, cambi di direzione, chiuso nella morsa di Pisano e Puggioni che rubano palla dietro la schiena per Merella che si alza da 3 punti. Ubalek tocca e in un movimento solo realizza 2 punti e ci stava anche il fallo. Infatti occhiataccia di Ubalek all'arbitro, giusto per farsi sentire dall'alto della sua esperienza. Aroni, palla in mano, Ubalek recupera, momento favorevole ai Lenoviu Sennori e quindi Puggioni rifiuta la tripla in transizione, la rifiuta anche Cordeda, si muove la palla a meraviglia, taglio di Merella, la semplicità che fa da padrona, dai e fai, è parziale di 6-0 che costringe così il Sant'Orsola al time out. Tutta la potenzialità di questa squadra che in un amen è ritornata lì, ha un possesso pieno di svantaggio.
Approfittiamo di questa piccola pausa con i senoresi che sono già in campo per darvi anche qualche cifra dell'avvio. Punti ben distribuiti per il Basket Sant'Orsola, che vede Fara e Aroni rispettivamente, anzi senza rispettivamente, entrambi con 4 punti, e Usai e Manca con 3, mentre per la squadra di casa ne abbiamo 4 a testa per Ubalek e Merella e 3 per Pisano. E quindi si può ripartire. 5:29 alla fine del primo quarto. Manca palla in mano, lascia l'incombenza a Puggioni a Usai che supera la metà campo. Bergold consegnato che trova Usai che subisce il fallo di Puggioni, si lamenta, ma il fischio segnalato al signor Sanna, che non tollera le mani addosso in queste circostanze, quindi rimessa per il Sant'Orsola con soltanto 14 secondi, riciclato il cronometro. In questa occasione Usai finta al taglio, Aroni difesa molto più stretta, maglie difensive più strette per Ainovius Seniori. Manca, si prova a svittare, tiro in allontanamento classico, tiro del numero 3 Fara a rimbalzo, usa il corpo molto bene contro un gigante come il numero 40 Ubal, che riceve in questo momento palleggio insistito, ribalta per Merella, ancora Merella, vuole attaccare, tiro in allontanamento sbagliato, primo ferro, e quindi Aroni si alza dalla panchina Alessandro Verric. Panchina molto profonda quella di Senori, che purtroppo non vedrà in Federico Tola, abile a rollabile la partita di oggi. Ancora problemi alla schiena per lui, comunque insieme ai suoi compagni. Pisano dopo l'errore, taglio sotto per Merella, palla fantascientifica il numero 21, che però non ha trovato il ricevitore. Merella, mani veloci, per poco non ruba il pallone. Ancora Usai, ancora pressione di Puggioni, questa volta sta molto bene con lui. Usai scarica per Fara, sfidato da Ubalek. Bergold si prende il tiro, complicato l'errore di Mattia Bergold, e quindi ancora Senori entrati in questo momento negli ultimi 4 di primo quarto. Ubalek si arresta al centro dell'area, palla che non prende il ferro, ma buona iniziativa del numero 40 nativo di Praga, e quindi Usai che spinge il contropiede. Aroni, Usai col piccolo momento di esitazione, poi partenza viziata dall'inflazione dei passi fischiata al signor Sanna, e quindi cambi da una parte e cambio dall'altra. Fa il suo esordio per il Sant'Orsola un ex del match, ovvero Fabio Bertolini, mentre per i Novius Seniori ingresso in campo di Alessandro Verlic e Matteo Cabras rispettivamente, al posto di Stefano Puggioni e Andrea Cordedda. Triplice cambio per Lelo Porcu, che manda in campo anche Scanu Manunta e Gaye. E quindi Senori costretta a inseguire in questo primo quarto. Ubalek vuole l'isolamento, si forma però il triangolo. Cabras vuole far valere i suoi centimetri, ancora Cabras, viene però chiuso con perdite, e quindi altra transizione. Bertolini immediatamente tripla, primo ferro, voleva azzannare la partita il numero 8, figlio del coach Roberto Bertolini, coach della squadra di promozione della Novius Seniori, che ricordiamo impegnata sul campo del centro sportivo Romangia in questo momento contro la Virtus Olbia, anzi l'Olimpia Olbia. Nel mentre Ciri Ubalek combatte come suo solito, segna, subisce il fallo, e Andrea Nuetta col tiro libero supplementare. Sì, novità che dicevo amici a casa con i nuovi punti canale.
con il nostro Papura che si è adoperato, e i punti canale regalano anche nuove, come le possiamo chiamare, nuove interazioni, proprio con l'interazione di "È il suo campo", e proprio quando dico "il suo campo" chi segna? Enrico Merella, che stabilisce così la parità a quota 16. Se volete approfittarne per gli abbonati con i punti canale, ecco qua con l'account della palestra esclusione che ha appena mandato, ovvero il nostro Papura, il punto canale di "È il suo campo", e mi sento io che urlo ormai la magnifica frase con la tripla di Merella da metà campo contro Ferrini. Quindi ragazzi, cosa state aspettando? Abbonatevi se volete vivere. Chiedo scusa amici, abbonatevi comunque, questo non ci piove, però anche senza abbonamento potete avere i punti canale, interazioni molto molto belle nel mentre. Altro esordio per il Sant'Orsola. Lo facciamo dire aspetta, mi ci piace questa cosa, lo facciamo dire direttamente a lui. Se votate poi i pronostici, appunto, se vincete il pronostico, quindi si realizza ad esempio che vince Sennori, vince Sant'Orsola, dipende cosa avete pronosticato, guadagnate punti canale. Che casino fa questa trombetta nuova, ragazzi, voi non lo sentite forse, ma qua è assurdo. E questo è il bello della diretta, ragazzi, perché la tifoseria si adopera anche per infastidire gli avversari ai tiri liberi, un po' come a 2K quando giochi in casa e muovi l'analogico, vibra l'analogico dell'avversario, e questo è un po' il, come dire, il frastuono che permette anche di non mantenere la concentrazione. Ubalek si alza da 3 punti, primo ferro, Cabras giganteggia, rimbalzo ma non basta. 16 pari, 1 minuto e 50 alla fine del primo quarto. Schiano Malunta, palla in mano, Bertolini ad attaccare la difesa, pressato da Merella, lascia l'incombenza proprio a Vargiu, che però viene letteralmente divorato da Merella, schiaccia per terra per Verlik che gliela restituisce, si va fuori da Pisano. Cabras riceve molto bene Matteo Cabras, in questa occasione gli mancano solo 2 punti. Entrati negli ultimi 90 secondi, stoppata su Vargiu, si lotta a rimbalzo, fallo subito da Gheye, 2 liberi. Sant'Orsola che guadagna al massimo da questa azione, realizza il primo, sbaglia il secondo, ma il rimbalzo offensivo è favorevole all'ex di turno che sblocca le sue marcature con i primi 2 dal campo. Cabras che riceve in un quarto di campo, la difesa è già flottata, altro colpo subito da Cabras che veramente sta subendo tanti colpi, non gli viene fischiato quasi niente, realizza poi Sennori che ruba palla e Verlik può alzarsi da 3 punti, subisce fallo Alessandro Verlik. Giustamente mi verrebbe da dire che Matteo Cabras va a chiedere spiegazioni al signor Sanna, perché ha subito davvero 4-5 tramvate da quando è entrato. Sant'Orsola ancora in vantaggio nel match. Verlik, Spano fronteggia proprio Peruzzi, non riceve Cabras, ancora Spano che vuole attaccare, calpesta però la linea di fondo, e quindi possesso Sant'Orsola, 37 secondi e 6 decimi alla fine del primo bellissimo quarto di gioco. Vargiu, palla in mano, Bertolini riceve, attacca, Bertolini stoppato da Cabras, ottima difesa del numero 13 ex Seth Torres. Ancora Spano, grande giocata per uscire dal raddoppio, Verlik vuole attaccare, ancora Verlik, secondo fallo subito di Alessandro Verlik che sta entrando piano piano come un diesel nel gioco della Juventus Sennori. Ricordiamo ancora una volta
bloccato da un infortunio alla spalla. Ed esordio anche per un altro giovanissimo per il Sant'Orsola, con il numero 18 entra in campo Cucu, Andrea Cucu. Linea verde, come detto anche da coach Lello Porcu, adottata in questa stagione con un progetto molto futuribile. 8 secondi alla fine del quarto, Verlik vuole attaccare, si arresta, si svita, grande eleganza, l'errore, la palla gli torna in mano Merella, manca un secondo, deve tirare Merella, non prende neanche il ferro, finisce qui il primo quarto di gioco. Innoviu Seniori 18, Basket Sant'Orsola 19. Gran bella partita, amici a casa. ...19 punti del Basket Sant'Orsola, molto ben distribuiti. Miglior realizzatore fino a questo momento è Giovanni Fara con 6, mentre per la squadra di casa gli idoli dei tifosi, per meglio dire i beniamini dei tifosi di casa, sono Giri Ubalek e Merella a guidare la rimonta nel primo quarto, con 7 punti per il lungo cieco e 6 per il capitano sassarese. Nel mentre mancano 50 secondi alla fine della sfida tra Cus Sassari e Sef Torres. Sef Torres in vantaggio di 3 punti all'overtime, dopo che i primi 40 minuti sono terminati col punteggio di 75 pari. E vediamo anche qualche tabellino: 21 per Nicola Pisano, 20 per Enrico Casio e 17 per Edoardo Raffo. Per la Sef Torres, mentre per il Cus ne abbiamo 22 del solito infinito Torres Panu e 14 per Lizieri, ma anche 18 per Simone Porchedu, per rispondere agli amici in chat. Punti di Gekusai sono sempre 3, la tripla segnata in apertura. E si riparte col secondo quarto, proprio Gekusai, palla in mano, 18 per chi difende, 19 per chi attacca. Scanu Manunta, palla in mano, serie di finte, Pisano sta molto bene con lui, poi lo scarico per Peruzzi che subisce un colpo al volto da Cabras e si accomoda in lunetta. Già tanti viaggi in lunetta per il Basket Sant'Orsola, che sta provando davvero a far valere il proprio dinamismo in campo. E ben 4 elementi dalla panchina. Dicevo, panchina lunga per Seniori, ma non è da meno assolutamente il Basket Sant'Orsola, che ha già mandato in campo 4 giocatori che sanno stare in campo molto bene. 21-18 per la squadra in trasferta, un possesso pieno di vantaggio. Merella, palla in mano, Verlik, mezzo post per lui, Cabras si prende il tiro, Matteo Cabras primo ferro, percentuali basse per Seniori, prova a metterci una pezza Pisano e poi fallo di Verlik, che aveva preso solo il pallone in questa occasione. Ritorna in campo Cordeda e fa il suo esordio con la maglia numero 16, nuovo taglio di capelli, Paolo Marreu. Ultimi 10 secondi dei 24, Marreu sulle tracce di Usai, ancora Usai, chiude il palleggio, Bertolini si prende la tripla, Fabio Bertolini, palla che non prende neanche il ferro, non può niente Usai in questo caso, che ha provato a salvare il possesso. E quindi Seniori, palla in mano, Pisano supera la metà campo, vuole palla a Cordeda, non riceve, si va da Spano, posizione centrale. Ancora Marreu, questa volta infrazione di passi.
E palla che torna a Sant'Orsola. Sgasata di Usai che scarica per Bertolini, armata la mano, sbaglia ancora Bertolini. Polveri bagnate per il numero 8 per quanto riguarda il tiro pesante, ma Sant'Orsola che rimane in attacco dimostra di essere veramente una compagine ostica, la squadra allenata da Lello Porcu. Scanu Manunta, palla in mano, non riesce a trovare Usai, ancora Scanu Manunta, sino in fondo si protegge con il ferro. Che giocata del numero 32, e Verri che già dall'altra parte. Pisano, Spano e subito Cordedda, vuole attaccare Cordedda. Fallo in attacco rivedibile in questo caso, con Scanu Manunta che era completamente in movimento. E fallo in attacco fischiata a Cordedda. Assolutamente, ragazzi, in questo caso da rivedere. Coach Piras che si prende anche una lamentela. Anzi, per meglio dire, si lamenta e si prende anche un richiamo, a mio modo di vedere giusto, per il fischio in precedenza. Bertolini si arresta, centro area. Fabio Bertolini, 25-18, nuovo massimo vantaggio del match. Verlik esce e riceve. Marreu consegnato per Pisano, ancora perimetralmente. Pisano vuole attaccare, scarico per Marreu, extra pass per Cordedda che si alza da 3 punti. Andrea Cordedda, tripla. E si alzano i decibel qui a Sorso. Bertolini, scarico, palla persa. Quasi sempre dopo una realizzazione la Innoviseno riesce a chiudere le maglie difensive. Quanto vive di questi momenti, è veramente clamorosa dal punto di vista delle due metà campo. Ritorna in panchina Verlik insieme a Pisano e Ubale e Merella che riprendono posto in campo. L'eleganza di Merella, supera la metà campo, non si intende, però con Andrea Cordedda che stava andando verso il canestro, palla persa banale. Assolutamente sì Eleonora, assolutamente sì, e infatti guarda, neanche un minuto fa mi sono girato per cercare la nostra tifosa numero 1 e non l'ho trovata. Infatti per quello che oggi sono particolarmente triste, perché non ci sei tu e quindi ti aspettiamo cara Eleonora. Il nostro talismano sbaglia, Scanu Manunta, rimbalzo di Ubalek. Merella per Cordedda, riceve, finta di Cordedda, va sino in fondo, segna, subisce il fallo ancora una volta e va in lunetta col tiro libero supplementare. Andrea, la locomotiva Cordedda. Non c'è partita se non c'è Eleonora Del Vescovo, assolutamente. In chat rispondo e non rispondo, ma se leggo il suo nome devo assolutamente dirlo. Quindi ti aspettiamo Eleonora nel mentre. Converte il gioco da 3 punti. Andrea Cordedda, -1 segno in un amen. Bertolini da 3, palla sputata, quarto errore consecutivo da 3 punti per il numero 8. E Merella subisce fallo. Palla fuori, ne approfitto per salutare
i miei genitori che sicuramente mi stanno seguendo da casa. E un saluto ovviamente a mio padre fedelissimo, che verrà anche in trasferta in quel di Calasetta la prossima settimana. E quindi ciao babbo e ciao mamma. Ubalek scarico per Marreu che si alza, Paolino Marreu, il tiro non entra, giganteggia ancora una volta Cordedda, ancora Andrea Cordedda, 7 punti consecutivi del numero 3, ex Sant'Orsola anche lui, un ex del match. Peruzzi, palla in mano, si svita Peruzzi, grande giocata di Peruzzi che è dotato veramente di grandissimo atletismo e va a guadagnarsi 2 tiri liberi. Ripristinata la parità da Peruzzi che però sbaglia il secondo, si rimane sul 26 pari e siamo entrati negli ultimi 6 minuti di secondo quarto. Ubalek, Merella sotto per Cordedda, ancora Cordedda, questa volta sbaglia che ieri rimbalzo, Ubalek non riesce a trovare la sfera e quindi Bergol chiuso da Merella che lo chiude in una morsa, ancora Usai. Da 3 punti Gekusai, secondo ferro, Ubalek rallenta il ritmo. Palleggio vivo, sotto per Cordedda. Ribalta per Spano che vuole attaccare, Federico Spano, Sino in fondo. Va a guadagnare il fischio dell'arbitro. E non si ferma più in questo secondo quarto la nostra locomotiva Andrea Cordedda ci mette anche la tripla seconda del suo match, 29-26, massimo vantaggio per la Linoviju Sennuri. Fallo poi fischiato alla difesa sennorese, 4:36 alla fine del secondo quarto, più 3 per i Tauri. Orsola che torna a -1 e Cordedda che torna in panchina, non proprio felicissimo Andrea Cordedda rientrando in panchina, voleva stare ancora in campo e sicuramente poteva stare ancora un po' in campo ovviamente perché stava producendo tantissimo il numero 3. Merella dietro schiena, Merella che giocata, primo ferro. Manca, si svita l'errore Ubalek con, vado a memoria, almeno l'8º rimbalzo di questa partita.
E poi c'è il fallo di Bergold. Nel mentre è terminata la sfida fra Cus e Torres, l'ha spuntata la squadra di Antonio Carlini dopo un overtime. Cus Sassari che ha dato mattana però alla squadra del vivaio della Dinamo. Pisano riceve, ribalta per Puggioni, ancora Merella, vuole penetrare, Merella si svita, scarico molto difficile, Marreu la tiene in campo con una magia e poi Ubalek sbaglia, li trova a rimbalzo, 2 liberi per Giri Ubalek e perde anche la scarpa. Non è che perde una scarpa, perde una pinna Giri Ubalek, il suo numero 50. 40 sulla maglia, 50 ai piedi. Cordeda è l'unico giocatore in doppia cifra nel match, 11 punti per lui. Che giocatore che Andrea Cordeda, lo vediamo in panchina non proprio felicissimo del cambio, però sappiamo quanto può dare alla sua squadra. Esordio anche per Paolo Fara, altro giovanissimo di questa squadra. Ne approfittiamo per salutare la sorella che ci starà seguendo. Assolutamente sì, Paolo, ovvero Paolo Verano, un pezzo da 90, 40 più 50, 90 a tondo. Come darti torto, Paolo? Usai, palla in mano, attacca, viene chiuso Usai. Paolo Fara, si torna da Jack, ancora il numero 30. Che canestro! Ragazzi, se c'è un giocatore per cui io esco completamente di testa è lui. Ed eccolo l'altro, col numero 12, Enrico Merella. Ovviamente gli amici di tifosi senoresi mi scuseranno, ma io sono innamorato di questo classe 2008 con la maglia numero 30. È il suo campo! È il suo campo! E time out in campo, 3 minuti esatti alla fine del match, 33-30. Fino a questo momento è proprio la triade, per meglio dire, per usare anche un termine religioso, no? La triade Cordeda, Merella e Ubalek a guidare la Linovus Sennori con 11, 8 e 9 punti. Sant'Orsola guidata un po' da tutti, 5 per Manca, 4 per Bertolini e Aroni, 3 per Peruzzi, 6 per Fara, 5 per Usai, 2 per Manunta e 1 per Gheie. Bonus esaurito da entrambe le compagini d'ora in poi. Ogni fischio porterà le due squadre in lunetta. Fino a questo momento 15-11 è il parziale maturato da Sennori contro il 18-19 del primo quarto. Diabolico Puggioni che per poco non ruba il pallone. Ancora la palla in mano per Manca. 2 secondi alla fine dei 24. Cronometro che fa 0. Difesa importante in uscita dal time out. Grande risposta. Merella riceve, mette i piedi a canestro, tripla, polveri bagnate anche per lui dalla linea dei 6,75 e quindi Usai a spingere la transizione. Manca a chiedere palla in post contro Marreu, ancora Manca, fuori per Fara, attacca Fara, si svita,
Marreu ci mette una mano, Marreu recupera, diabolico Paolo Marreu per Merella, sino in fondo l'errore di Merella. Si sta viaggiando veramente a ritmi folli. Usai torna da Manca, piedi a posto, tripla di Manca, 33-33. Sarà contento il buon Giri Ubalek di vedere questo numero, questi numeri sul tabellone, in quanto sappiamo bene essere stato il suo numero identificativo con la maglia della Dinamo Sassari nella promozione in Serie A. Proprio lui che riceve, scarica per Pisano, ribalta per Marreu, si vuole andare da Merella, penetrazione, Merella, Marreu non rifiuta il tiro per Pugioni, se lo prende Stefano Pugioni, primo ferro. Ultimi 90 secondi di questo secondo quarto. Usai si arresta, centro area, Pisano lo stoppa con i polpastrelli, ancora Merella senza rimbalzo da 3 punti, Enrico Merella di nuovo più 3. Aroni riceve, attacca, ancora Aroni, fuori per Manca, chiuso dalla difesa, Fara, Manca, 3 secondi alla fine dei 24, Manca deve attaccare, finta, passo d'incrocio, che canestro allo scadere dei 24, probabilmente però era già andata a 0 e Ubalek dall'altra, contatto non gli permette di realizzare, Senori che sul più 1, ultimi 30 secondi di secondo quarto. Manca da 3, l'errore, Pugioni a rimbalzo, immediatamente a spingere Pugioni. Discrepanza di 4 secondi fra i due cronometri, quindi Senori che non può andare fino alla fine. Pugioni va per le terre, Usai, ancora Pugioni, rallentato Marreu con le mani veloci, Marreu questa volta arriva al fallo giustissimo contro Paolo Marreu che è entrato benissimo in partita. Salutiamo anche Alessio Ted che ci scrive direttamente dal centro sportivo Romaggia. Siamo sopra il terzo quarto con la promozione 48-45. Primo libero sbagliato, realizza però il secondo. Paolo Marreu che si accomoda in panchina per lasciare spazio ad Alessandro Verlik. E rientra anche Mattia Bergold per quest'ultimo tiro. Vargiu dietro la schiena, Vargiu per Aroni, scarico per Bergold, si prende la tripla quasi allo scadere, l'errore Ubalek, 2 secondi, Ubalek da lontanissimo. Il tiro era giusto, un po' troppo alto e quindi finisce il secondo quarto di gioco, chiedo scusa. Si va all'intervallo con Senior in vantaggio di 2 punti per 37-35.
E in un movimento solo realizza di Pisano e Puggioni che rubano palla. Come darti il torto, Paolo? Usai, palla in mano, attacca, viene chiuso Usai. Paolo Fara, si torna da Jack, ancora il numero 30. Che canestro! Ragazzi, se c'è un giocatore per cui io esco completamente di testa è lui. Ed eccolo l'altro, col numero 12, Enrico Merelli. Di Pisano e Puggioni che rubano palla dietro la schiena per Merella che si alza da 3 punti. Ubalek tocca e in un movimento solo realizza Bertolini, riceve, attacca Bertolini, stoppato da Cabras, ottima difesa del numero 13 ex Seth Torres. Si lamenta e si prende anche un richiamo a mio modo di vedere giusto per il fischio in precedenza. Bertolini si arresta, centro area, Fabio Bertolini, 25-18, nuovo massimo vantaggio del match. Verlik esce, riceve Marreu, consegnato per Pisano, ancora perimetralmente, Pisano vuole attaccare, scarico per Marreu, extra pass per Cordedda che si alza da 3 punti. Andrea Cordedda, come darti il torto, Paolo? Usai, palla in mano, attacca, viene chiuso Usai. Paolo Fara, si torna da Jack, ancora il numero 30. Che canestro! Ragazzi, se c'è un giocatore per cui io esco completamente di testa è lui. Ed eccolo l'altro, col numero 12, Enrico Merella. Ovviamente gli amici tifosi. Usai si arresta, centro area, Pisano lo stoppa con i polpastrelli, ancora Merella, senza rimbalzo, da 3 punti Enrico Merella, di nuovo più 3. Che va bene così, ma che servizio vi stiamo dando durante quest'anno, anche quando le condizioni sono avverse. Stefanino Puggioni. Puggioni ruba palla, vola in contropiede, corre da Iana, restituisce. Che palla e che giocata! A dare il break decisivo per prendere quelle poche lunghezze di vantaggio. Grazie mille ai tifosi della Ferrini e anche un e ancora Marras entrato da poco, fallo di Puggioni che subisce un altro colpo. Che sfortuna per Stefano Puggioni, ovviamente non l'ha fatta apposta il numero 32 della Ferrini che stava attaccando involontariamente, ha colpito Stefano Puggioni. Solo applausi per il nostro numero 5, grazie anche al pubblico della Ferrini, molto corretto. Salutiamo anche Marcolino Fabba che si è abbonato, ma Puggioni è indemoniato. Fallo brutto questo di Marra.
Cordeda, Pugioni da 3 punti, in transizione! Non dovete scrivere il nome in chat, amici, dovete cliccare. Bravissimi ragazzi, bravissimi. Dovete cliccare e Stefano Pugioni si alza da 3. Spano, chiedo scusa, concitazione qui al campo ogni anno è molto più bello. E ancora lui! Stefano! Riprendiamo la linea che non si è mai interrotta, a dir la verità, salutando un nostro piccolissimo tifoso. Ciao Ale, ciao Alessandro, il figlio di Eleonora, che ci stanno seguendo direttamente da casa. E ricordiamo che la diretta odierna è gentilmente offerta da due nostri partner, ovvero Oleodynamic di Daniele Piana e Termoidraulica di Gianni Ligase Marongiu. Un grandissimo saluto ai nostri partner, che sono veramente il cuore pulsante della nostra società, e ancora un grazie a Termoidraulica e Oleodynamic. E ricordiamo anche, come vedete in sovraimpressione, il numero 1522 contro la violenza sulle donne, e ci teniamo ogni giornata a rimarcare questo aspetto molto fondamentale. Proprio settimana scorsa, il 25 novembre, giornata mondiale contro la violenza sulle donne, e si può ripartire con l'inizio del terzo quarto. Seniori, palla in mano sopra i 2 punti. Cordeda riceve, sbaglia da vicino, Aroni spinge in transizione, scarico per Fara, sbaglia però. Ancora Merella, marce alte, Merella si svitta, forse un fallo Pisano, tocca ma non basta, e poi fallo di Merella. Qualche fischio da recriminare per i senoresi in questi primi minuti, questi primi 21 minuti di partita. Manca, fronteggiato da Pisano. Aroni ha spazio per alzarsi, l'errore Ubalek, che sta portando il suo solito contributo a rimbalzo. Cordeda prende posizione e subisce fallo
in un mismatch. Pugioni a fronteggiare Usai in una scoppiettante sfida fra due giovanissimi del panorama cestistico sardo. Stefanino Pugioni, palleggio, arresto e tiro, bersaglio, più 4 Sennori. Usai palla in mano, l'uscita di Manca, riceve e fronteggia. Si aspetta l'uscita di Aroni, Manca non vuole attendere, viene chiuso dalla morsa. Difesa molto più stretta quella di Sennori. Usai spazio dall'angolo ma sbaglia. Non si scompone mai il numero 30, anche dopo un errore. Si va sotto da Merella contro Bergold. Merella, che giocata, si protegge col corpo del difensore, ormai possiamo dirlo, tutta l'esperienza del numero 12 che a 28 anni sta salendo di colpi sempre di più dal punto di vista della fame agonistica ma soprattutto dell'esperienza. E arriva un fallo in attacco, fischio simile a quello contro Andrea Cordedda nel corso del primo quarto. E time out subito di coach Lello Porcu, più 6 Sennori. Vedremo come uscirà dal time out il Sant'Orsola, che è costretto a inseguire dopo quasi tutto il primo tempo in vantaggio. Ubalek riceve l'ultimo tocco però è di Fara. E salutiamo anche Giuliano Pilo che ci segue da casa, mio compagno di squadra, ormai lo posso dire. Giuliano Pilo, ieri abbiamo giocato nel campionato WISP, ma torniamo al campionato, quello che conta di più, ovvero quello della Serie C. Aroni realizza un gran canestro dal mezzo angolo e Sant'Orsola che torna a 2 possessi di svantaggio. Ubalek riceve, si va da Pisano che immediatamente finta il tiro e va sotto da Cordedda. Ma che giocatore è Alessandro Pisano, un'intelligenza cestistica fuori dal comune. Ha fintato il tiro e ha servito Cordedda che segna, subisce il fallo. Andrea Lunetta col tiro libero supplementare, terzo potenziale gioco da 3 punti in questa partita per un indemoniato Andrea Cordedda. Converte a cronometro fermo, partitissima fino a questo momento il numero 3. Usai palla in mano, più 7 Sennori e si alzano i decibel qui a Sorso. Bergold attacca Merella, ancora Bergold, palla fuori per Manca, riceve piccolo step back, Manca, tripla di Manca, secondo ferro. Ubalek fa il vuoto a rimbalzo e quindi Pisano lascia lì per Pugioni che ha un'elasticità nelle gambe pazzesca al numero 5. Merella con una mano solo per Cordedda, vuole andare sino in fondo, letteralmente straripante il numero 3 che non sta sbagliando un colpo questa partita.
Ancora Cordeda a metterci una pesta in difesa e contropiede, però letto benissimo da Usai, che subisce fallo antisportivo fischiato ad Enrico Merella. Se non sbaglio è il terzo fallo di Merella, proprio così, terzo fallo del capitano, che probabilmente si accomoderà in panchina, ma non in questo momento. Coach Piras che non attinge ai suoi ragazzi e lascia in campo il capitano con 3 falli. Mentre ricordiamo Sef Torres che ha vinto dopo un overtime per 89-86 contro il Cus, mentre siamo all'inizio del quarto quarto tra Coral Alghero e Ferrini. Ferrini vantaggio di 11 punti sul campo della Coral. Aggiornamento anche per i Tauri della promozione, ringraziando nuovamente il nostro Alessio Ted, in vantaggio di 2 punti a 2 minuti dalla fine, quindi partita che vivrà proprio di un finale al Cardio Palma. Vi aggiorneremo anche su questo. Sant'Orso la palla in mano, Schiano Manunta, Aroni lascia lì per Usai, penetrazione di Usai, scarico centrale per Gheye, che palla di Usai, scalpella l'opera però Gheye. Cordeda riceve, ancora Cordeda, pressato da Usai che va per le terre. Cordeda, Sino in fondo sbaglia e poi Giri Ubalek corregge ad altezze improponibili per quasi tutti noi, ma lui sì che se lo può permettere. Errore di Aroni, rimbalzo per Pugioni che conquista la palla vagante. Ancora Cordeda, si arresta in transizione da 3 punti. Andrea Cordeda tripla. Che giocatore, ragazzi, che giocatore è Andrea Cordeda. Non ho più aggettivi per il numero 3, ex Sant'Orsola e Santa Croce Olbia tra le tante. Diciannovesimo punto per Andrea Cordeda, quando siamo soltanto al 24esimo minuto di partita. Tantissima roba al nostro numero 3 che non smette mai di sorprenderci. Scanu Manunta, penetrazione, si arresta, segna e subisce anche il fallo. Libero aggiuntivo in arrivo per il numero 32 del Sant'Orsola. Senuri che sta provando a creare il gap decisivo per portare a casa la 6ª vittoria in queste prime 6 giornate di campionato. Grande energia di Scanu Manunta che nonostante il libero sbagliato va a riconquistare il possesso. Bergol, difficoltà realizzativa per Bergol quest'oggi, lui che viaggia a più di 13 punti di media. Bertolini fa saltare Cordeda, Bertolini, che canestro, letteralmente pulito, ovviamente in italiano non è bello da dire, ma grande pulizia tecnica per il numero 8 del Sant'Orsola che abbiamo avuto modo di apprezzare con la nostra maglia l'anno scorso. Cordeda rifiuta il tiro, penetrazione, Cordeda falla in attacco. Quarto fallo di Andrea Cordeda, questa sì che è una tegola per il miglior giocatore di questo match. Un po' troppo fiscale questo fischio. Vargiu palla in mano, esce Bertolini e riceve, ancora Bertolini, si arresta in un fastoletto primo ferro, Pisano però conquista il rimbalzo, concretizza tutto Pugioni che subisce il fallo ed è già bonus.
per Sennori, non per il Sant'Orsola, quindi rimessa per la squadra di casa. Bonus esaurito in questo momento per entrambe le compagini, quindi saranno solo liberi da qua alla fine del quarto. Ubalek ribalta per Verlik, palla in mano per Alessandro Verlik, blocco di Cabras, si torna fuori da Ubalek, ancora Puggioni, tanta qualità in campo, Puggioni alza la parabola, sbaglia il tiro e contropiede per Bergold che si arresta da 3 punti, fa saltare Verlik, spara la tripla all'errore. E poi Fabio Bertolini è entrato con altre intenzioni in questo terzo quarto. -7 per il Sant'Orsola e altra realizzazione per Bertolini che sale così in doppia cifra. Cabras, Verlik, isolato Verlik, vuole attaccare, Alessandro Verlik, tiro complicato, accolto dal ferro. Alessandro Verlik sblocca così le sue marcature in questo terzo quarto. Sbaglia Scanumalunta, un tiro forzato per i suoi. Puggioni fa viaggiare Pisano che è letteralmente un fattore in questa partita. A tutto tondo Alessandro Pisano, anche con i 2 punti in contropiede. Più 11, 55 per chi difende, 44 per chi è in attacco. Bertolini si arresta, Bertolini fallo prima. Gira in lunetta per Fabio Bertolini che realizza il primo. Sbaglia però il secondo, inusuale errore dalla linea della carità per lui. Puggioni palla in mano, tanti minuti concessi dal proprio coach a Stefano Puggioni, vuole attaccare sino in fondo, scarico all'ultimo secondo. Verlik da 3 punti, Verlik, ma ancora Puggioni col dinamismo, rimbalzo e tripla. Altro possesso però per Sennori, ancora Puggioni, questa volta non può sbagliare Stefanino, 2 punti. Dall'altra parte situazione analoga per Bertolini che sbaglia, conquista il rimbalzo ma non concretizza. Verlik chiuso dalla difesa, torna fuori da Puggioni sull'asse dei 3 nuovi acquisti questa azione. Cabras, Verlik e Puggioni, ancora Verlik da 3, non è fortunato, l'ultimo tocco e poi Pisano, diabolico con le sue infinite piovre, e poi Cini Ubalek concretizza e time out in campo. E cosa vogliamo dirvi? Cosa vogliamo dirgli, ragazzi, a questi tifosi che con qualsiasi temperatura sono qua a supportarci con il caldo del palazzetto di Porto Torres per quanto riguarda lo spareggio, sono qui anche con il freddo di Sorso. Che tifoseria che abbiamo, che tifoseria! E giusto per darvi un aggiornamento della sfida fra Coral e Ferrini. Ferrini che ha preso il largo, anzi è finita la partita, vittoria per 89-67. Grazie ai 20 punti di Graviano e i 20 anche di Matteo Salone.
Cucu, scarico per Peruzzi, quasi anticipato da Spano. Peruzzi sino in fondo, fallo di Verlik. Realizza Peruzzi al cronometro fermo e riporta i suoi sul meno 13. Terzo quarto assai decisivo in questo sport, si sta rivelando tale anche in questa partita. Vedremo come proseguirà questo match. Spano vuole attaccare, Spano contro la difesa, tiro complicato infatti sbagliato. Ultimi 90 secondi già iniziati, ancora Peruzzi, vuole far valere il fisico Peruzzi, palla che entra ed esce, Cabras combatte con Gueye, palla 2 con Matteo Cabras che in questa partita ne sta subendo di cotte e di crude, pochi fischi ai suoi danni. 18 secondi dalla fine, ringraziamo Natalino, il padre dei gemelli Busia. 68 seniori, 63 Olimpia in promozione. A 18 secondi alla fine speriamo in una vittoria. Grande giocata di Vargiu, fa saltare la difesa, va a realizzare, ma Verlik ha una prateria per andare sino in fondo. Alessandro Verlik. Ultimi 40 secondi anche della terza frazione. Sant'Orsola sotto di 14 punti, anzi 13 punti, chiedo scusa, palla in mano. Sbagliato il tiro da Cucu. Pisano vuole attaccare, non c'è spazio per andare fino in fondo, discrepanza di 8 secondi. Cabras riceve, Cabras questa volta perde la maniglia. Tocco di piede, si rimane da questa parte, si giocherà con un unico cronometro. Per rispondere anche alla chat, tutti noi, anzi tutti noi, ma io soprattutto, vorrei che Eleonora Del Vescovo fosse qui con noi. Ce ne faremo una ragione, ma saremo tutti tristi finché non la rivedremo qui con noi. Nel mentre Vargiu da 3, l'errore, Pisano 6 secondi alla fine, ancora Pisano, il fallo. Fallo di Pisano. Questi fischi, ragazzi, inteso come quelli degli arbitri, rivedibili per quanto riguarda il fallo in attacco. E quindi Sant'Orsola che ha di nuovo l'occasione. E Gianni Mozzo che si prende fallo tecnico, giusto anche farsi sentire da parte di Gianni Mozzo, tecnico ben speso a mio modo di vedere. Va a 0 il cronometro, finisce anche il terzo quarto. 61 Sennori, 49 Sant'Orsola. Ovviamente è giusto anche avere, come dire, differenti opinioni.
detta anche scritta, per meglio dire, da un allenatore di grande calibro come Massimo Verlick, che giustamente scrive falli tecnici mai ben spesi. Mi dispiace, giusto, sono d'accordo anche con te Massimo, in questo caso per me ben speso per quanto riguarda semplicemente il fatto di farsi sentire con il duo arbitrale per dei fischi un po' discordi. Però d'accordissimo con te Massimo, e anzi mi fa piacere sentire sempre la tua opinione tecnica. E diamo un aggiornamento, anzi diamo il finale per quanto riguarda Innovius Senior Olimpia Olbia di promozione 70-64. I ragazzi allenati da Roberto Bertolini vincono una partita importantissima. Iniziato l'ultimo quarto del match odierno, sesta giornata del campionato di Serie C. Pisano sbaglia, vede che controlla per un istante, ma poi il Sant'Orsola ad avere la meglio. D'accordo sia con Roberto Uva, che dice che gli arbitri ci vendicano, e anche con Massimo Verlick, per evidenziare la leggenda metropolitana, quella dei falli tecnici spesi per farsi sentire. E ovviamente il buon Massimo mi aiuterà anche, come dire, ad aumentare la qualità delle mie letture qui in cabina di regia. Grazie Massimo e grazie Roberto. Verlick, proprio il figlio di Massimo, si alza da 3, primo ferro, Spano a rimbalzo, il tiro di Spano sbagliato e poi la palla rimane in campo. Verlick diabolico, ancora più diabolico Gheye. Vargiu palla in mano, Peruzzi, Cabras, grande anticipo, può volare in contropiede, Matteo Cabras, potenziale gioco da 3 punti anche per il numero 13 che si scrolla di dosso, un momento non facile della sua partita. Cucu palla in mano, Aroni alza la parabola, Aroni, palla che viene rifiutata
dal ferro e quindi Pisano scarica per Cabras che vuole andare in contropiede. Cabras, fallo in attacco, tanti falli in attacco fischiati in questa partita, vado a memoria almeno 6. Fallo tecnico fischiato a un giocatore senorese, non sappiamo bene chi. Ad ogni modo 63 per chi difende, 50 per chi è in attacco. Ultimi 8 minuti di partita. Vargiu palla in mano. Pressione di Pisano, taglio di Scanu Manunta, vuole andare fino in fondo, fallo di Verlik. Fallo tecnico fischiata da Alessandro Pisano, grazie a Massimo Verlik. E ricordiamo, amici a casa, perché a noi ci piacciono le sorprese ma ci piace anche, come dire, creare un po' di hype. A gennaio avremo Massimo Verlik non solo come ospite delle nostre puntate settimanali del cosiddetto Crash Talk, ma anche come commento tecnico, quindi rimanete per ulteriori aggiornamenti. Aroni realizza da 3 e chiedo a Massimo di dare conferma in chat con Ubalek che sbaglia da vicino. Massimo, ti vogliamo in cabina di regia, per me sarà un piacere oltre che un onore averti come commento tecnico. Prepara la voce. Rimbalzo di Gheye, sbaglia proprio Alessandro Verlik a conquistare il rimbalzo. Che magari Massimo sarà il commento tecnico giusto, anzi sicuramente Massimo mi aiuterà a commentare con tutta la diplomazia del caso, quindi davvero Massimo ti aspetto con grande piacere. Torniamo al campo, segno di palla in mano, Cordedda. Scarico per Merella, finta Merella. Step back da 3 punti. Che giocata di Enrico Merella. Giocata veramente incredibile anche dall'altra parte di Alessandro Vargiu. 66-55. Cordedda da 3, l'errore. Vargiu a rimbalzo, tanti minuti concessi al numero 2 da parte di coach Porcu. Vargiu vuole attaccare, Marreu, che difesa di Paolo Marreu, e poi contropiede chiuso da Andrea Cordedda, con però l'errore dopo l'assist dietro schiena di Verlik, che mette tutti d'accordo ancora una volta il capitano. Tiene la palla in gioco, manca, sino in fondo manca. Fallo di Ubalek che non è affatto contento di questo fischio. Sicuramente la notizia per il Sant'Orsola sono gli 0 punti di Mattia Bergold. Due giocatori in doppia cifra, ovvero Bertolini e Manca.
9 anche per Aroni, mentre per Senori 19 per Cordeda, 18 per Merella e 13 per Ubalek. E ricordiamo, amici a casa, che tra 55 secondi potete votare l'MVP del match odierno appena apparirà in grafica. Mi fa molto piacere che edicola da Francesca, nostra partner, abbia apprezzato l'interazione e il suo campo. Infatti si è messa a ridere in chat. Grande, un saluto a edicola da Francesca. Merella si svita per il suo 20° punto, con anche il gioco da 3 punti. Mamma mia, che giocatore! Il numero 12 sale a quota 20 e diventa il miglior marcatore del match. E perché ne vuole un altro di premio di MVP. Ne vuole un altro di premio di MVP. I 5 giocatori in nomination sono i 5 giocatori in nomination sono Merella, Cordedda, Ubalek, Bertolini e Manca. Difesa magistrale di Marreu. L'errore è Senori sul più 13, vuole chiudere questa partita. Paolino Marreu, palla in mano per Ubalek che va sino in fondo. Geni Ubalek. Manca, si alza da 3 punti, l'errore, Ubalek tocca e lascia lì per Cordedda. MVP già disponibili e quindi aspettiamo il vostro responso, amici a casa, con l'MVP che verrà omaggiato come sempre dai nostri partner. Che giocata di Alessandro Verlich, canestrissimo del giocatore nativo di Castelnuovo. Ancora Bergold da 3 punti, Bergold si sblocca, primi punti del suo match. Solo applausi per Paolo Marreu che si riaccomoda in panchina, ma che difesa e che intensità del numero 16, che dimostra di essere veramente un giocatore di squadra e di sistema. Pisano, rientrato in campo per Cordedda, si prende la tripla, Andrea Cordedda, che giocatore, il numero 3. E come suggerisce anche la tifoseria, MVP. E direi che quest'oggi posso anche prendermi la responsabilità io. Vediamo cosa dirà la chat, ma sta già vincendo in lungo e largo Andrea Cordedda come MVP del match odierno. Ma aspettiamo ovviamente la fine della partita. Bravissimo Verlich a rubare palla e guadagnare il possesso. Ha una voglia fuori dal comune questo ragazzo, che ricordiamo dopo le stagioni gloriose a Calasetta è approdato da tutt'altra parte della Sardegna, passando da Calasetta a Sennori, ma dimostrando ancora una volta di tutto il suo valore. Dopo un avvio complicato di stagione per lui, sta ritrovando la forma sbagliante. Cordedda, altra tripla per Andrea Cordedda, spintonato amichevolmente anche da Gini Ubalek, che lo sta assolutamente gasando in questo match. 25° punto per lui, pazzesco il numero 3 sennorese. Aroni da 3 risponde, sbaglia, Verlich a rimbalzo, 3 minuti alla fine, Senori sul velluto, fallo subito da Puggioni. Più 20.
Mi sono perso un'azione del mio prediletto giocatore del Sant'Orso, la canestro del fallo di Giacomo Usai, che riporta sotto i 20 punti la sua squadra, ma ormai sembra che Sennori può gestire. Puggioni da 3, l'errore. Verli che ancora una volta rimbalzo. Puggioni, scarico per Spano sotto per Ubalek, ancora per Puggioni che se la prende, la tripla. Stefano Puggioni, l'errore. Ricordiamo Stefano Puggioni, ex di questa sfida. E rimanete collegati perché appena terminerà la partita avremo subito il premio di MVP al centro del campo, seguito gentilmente dal nostro cameraman Nicola Bianchi, che salutiamo ancora una volta, e intervisteremo anche qualcun altro, quindi rimanete con noi. Ubalek si alza da lontano, Ubalek. Puggioni combatte, Usai alla meglio. Ubalek a guidare la transizione, ultimi 90 di partita. Fallo subito, schiacciata che non è valida, ma rimarrà. Che gesto atletico di Alessandro Verric, che ha devastato il ferro, ragazzi. Realizza Verric a cronometro fermo. Parte finale di match con Alessandro che ci ha regalato un momento davvero incredibile con la schiacciata. Eccolo lì che aspetta la palla, ha una voglia pazzesca di colpire, si alza con la tripla non realizzata in questo caso. Ci prova da 3 Bergolt, forse troppo tardi, anzi è troppo tardi. Sesto punto comunque per lui. ...50 secondi alla fine, spazio anche per Francesco Busia. Sarà felice Natalino 63 dopo la vittoria dell'altro suo figlio impegnato con la promozione. Esordio anche per Francesco Busia. Applausi della tifoseria nostrana. Ubalek, Spano, si svita Spano, vanno a 0 i secondi dei 24, palla persa a Sennori. 38 secondi alla fine, amici a casa vi invito a rimanere collegati, appena terminare la partita il nostro Papura vi delizierà con le clip del match in attesa di allestire il post partita con le interviste per l'MVP e anche per le ulteriori dichiarazioni dei protagonisti del match. Ricordiamo che l'MVP odierno è al 90%, anzi al 92%, votato da voi, 11 voti, Andrea, il trenino, anzi la locomotiva Cordedda. Busia non riesce a controllare, Ubalek che si dimostra veramente un elemento imprescindibile anche dal punto di vista umano quando siamo sopra di 20 ed entra in campo un giovane. Giri Ubalek vuole sempre farlo segnare, oltre che giocatore fantastico, è una persona d'oro il nostro numero 40. Salutiamo anche gli amici collegati da Praga, ovviamente, come la madre Alena Ubalkova,
non riesce a tenere in campo Busia. E quindi il match che finisce con il Sant'Orso la palla in mano, Bergold da 3 punti la sbaglia. Finisce qui, Sennori batte Sant'Orsola 85-68. Rimanete collegati per le interviste di post partita, ma prima Papura ci delizierà con le clip del match. Poi me lo passi, vado in bagno. Prima però, prima delle clip ci sarà un premio importantissimo, ovvero il capitano Enrico Merella che premierà Fabio Bertolini, omaggiato dalla società sennorese, come per l'ex Antonio Cherchi anche per Fabio Bertolini, omaggiato da dei dolci sardi offerti dalla pasticceria Il Giglio. Come promesso, amici a casa, omaggio per l'ex di turno, ex da una parte perché ne avevamo tanti ex per quanto riguarda la nostra squadra, omaggiato dal nostro capitano. Bel momento di sport, amici, lascio il primo piano a loro. Omaggiato dalla pasticceria Il Giglio, facciamole vedere, Fabio. Omaggio di dolci sardi. Mi raccomando, mangiali insieme anche a tuo padre. Certo. Che hanno vinto, Tuo padre ha vinto 70-64. Giornata positiva per Sennori qui. Grazie Fabio. Grazie a Questo è un omaggio comunque per ricordare i tuoi bei momenti qui a Sennori e ti auguriamo una gran bella carriera. Grazie anche a voi. Sempre un bell'ambiente, una bellissima società. E in bocca al lupo per tutto. Grazie mille Fabio. E adesso, amici a casa,
passeranno le clip preparate da Pappura e noi allestiremo il post partita. Schiacciata che non è valida, ma rimarrà. Che gesto atletico di Alessandro Verric che ha devastato il ferro, ragazzi, ma dimostrando ancora una volta di tutto il suo valore. Dopo un avvio complicato di stagione per lui, sta ritrovando la forma sbagliante. Cordedda, altra tripla per Andrea Cordedda, spintonato amichevolmente anche da Gini Ubalek, che lo sta assolutamente in sistema. Pisano rientrato in campo per Cordedda, si prende la tripla. Andrea Cordedda, che giocatore, il numero 3. E poi Fabio Bertolini è entrato con altre intenzioni in questo terzo quarto. Cordedda riceve, ancora Cordedda, pressato da Usai che va per le terre. Cordedda sino in fondo, sbaglia e poi Gini Ubalek corregge ad altezze improponibili per quasi tutti noi, ma lui sì che se lo può permettere. Errore di Aroni, rimbalzo per Pugioni che conquista la palla vagante. Ancora Cordedda, si arresta in transizione da 3 punti. Andrea Cordedda, tripla. Che giocatore, ragazzi, che giocatore. Eccoci qua amici a casa, come promesso, in compagnia dell'MVP odierno, Andrea Cordedda, omaggiato da Pasticceria Perù, che come sappiamo i nostri partner ogni partita ci danno delle chicche, degli omaggi verso l'MVP quest'oggi, nonostante la botta subita all'inizio. Gran partita e grande voglia, anche quando il coach ti ha tolto in un momento favorevole, avevi quella voglia agonistica che ti contraddistingue, Andrea. Sì, perché siamo partiti male e quindi poi la voglia lì arriva e cerchi di ribaltarla. Bisogna fare i complimenti a loro perché sono stati fantastici, hanno lottato fino in fondo. Io ci ho giocato insieme e vederli crescere
è bello e daranno filo da torcere un po' a tutte le squadre del campionato. Assolutamente, infatti io dico sempre ex Sant'Orsola e Santa Croce Olbia tra le tante, ormai è una mia citazione, ma quest'oggi la nostra locomotiva soprannominata dal sottoscritto ha veramente dato l'apporto che serviva in un avvio complicato, Andrea. Hanno messo le mani addosso, hanno veramente giocato sporco, voi però non vi siete scomposti, è il terzo quarto che è decisivo in questo sport, avete veramente messo in chiaro le cose. Certo, poi ha prevalso un po' l'esperienza e la lunghezza di roster, poi noi siamo ancora in rodaggio, quindi un po' mentalmente dobbiamo entrare prima nella partita, non dobbiamo sottovalutare nessuno, però si può sempre migliorare, si migliorerà sicuramente. Assolutamente, piccola menzione verso questi tifosi che con il caldo di Porto Torres allo spareggio e il freddo di Sorso non smettono mai di portare il loro calore a voi giocatori. No, sono fantastici, ci troviamo benissimo, ci fanno sentire a casa e ci supportano ovunque, ci danno una marcia in più, c'è poco da dire. Incredibili questi tifosi, come incredibili voi in campo. Ricordiamo Andrea Cordeda, autore di 25 punti, premiato come MVP odierno dalla pasticceria Perù. Grazie mille Andrea. Grazie a te, grazie. Amici a casa, rimanete collegati, passeranno ancora le clip di Papura nel mentre io vado a intercettare qualche altro protagonista del match. Nelle gambe pazzesca il numero 5 Merella con una mano solo per Cordeda, vuole andare sino in fondo, letteralmente straripante il numero 3 che non sta sbagliando un colpo questa avvisalo. Ed eccoci qua amici a casa, come promesso sia per Andrea Cordeda vi avrei promesso nuovi protagonisti del match, in questo caso protagonista non pagante ma neanche, come dire, giocante, per usare un termine che non è italiano. Bravo. Ma molto impattante dal punto di vista del morale. Quest'oggi ti si è fatto sentire quando c'era bisogno, ma lasciamo perdere questo aspetto, i ragazzi hanno dimostrato davvero il loro valore contro una squadra giovane, compatta e coesa. Certo, il Sant'Orsola è molto rognosa da difendere, hanno tutti un buon 1 contro 1, in attacco sono imprevedibili, quasi hanno un modo di attaccare che una volta che ti trovi con una differenza di altezza hai problemi a seguire, in più se i contatti vengono da una persona più grossa sono falli, se i contatti vengono da una persona più bassa non sono falli, a quanto pare. Quindi ci dobbiamo adattare, la cosa buona è che in una situazione di difficoltà la squadra ha reagito, abbiamo reagito tutti e ci fa bene arrivare in situazioni di stress per avere delle reazioni poi dai giocatori che ci serviranno in tutto l'anno cestistico. Esatto, queste sono anche delle analisi poi future per voi dello staff tecnico, perché è importante poter analizzare poi determinate situazioni. Un conto è quando viaggi sul velluto, come si suol dire, no? Inizi bene, poi vinci. Un conto è vincere comunque con un passivo importante, però
a vivere momenti a intermittenza della partita, c'è tanto comunque da lavorare. Certo, ci sono un sacco di ragazzi nuovi, ci stiamo cercando di entrare nelle dinamiche della squadra perché se non sbaglio sono 5 o 6 giocatori nuovi rispetto all'anno scorso, ci vuole tempo e andare sotto per noi è allenamentistico, cioè è la situazione più allenante che ci può essere perché come la partita non c'è nessun esercizio in un campo che può avere la stessa diciamo, resa, per cui è importante andare sotto, giocare la partita come dici tu, non 20 punti sopra si gioca in una maniera, 5 punti sotto si gioca in un'altra maniera, soprattutto come atteggiamento mentale. All'inizio abbiamo reagito nella maniera peggiore, cioè ognuno provava a risolvere da solo la situazione, poi abbiamo capito che conveniva giocare a pallacanestro per vincere. Comunque complimenti al Sant'Orsola perché è una squadra veramente impattante e ce l'hanno messa tutta, si sono buttati su tutti i palloni, sono giovani, corrono, lottano molto bene. Quindi molto bene, sì, e grazie a Gianni Mozio noi vogliamo regalare un piccolo momento insider col nostro saluto. Grazie Gianni, ci vediamo presto. Amici a casa, rimanete collegati, vorrei regalarvi l'ultimissima intervista. Continueranno a passare le clip di Papura, vado a cercare di intercettare Giacomo Usai. Pugioni a fronteggiare Usai in una scoppiettante sfida fra due giovanissimi del panorama cestistico sardo. Stefanino Pugioni, palleggio, arresto e tiro, bersaglio, più 4 Sennori. Usai palla in mano, l'uscita di Manca, riceve e fronteggia. Usai si arresta al centro area, Pisano lo stoppa con i polpastrelli, ancora Merella senza rimbalzo da 3 punti. Enrico Merella di nuovo più 3. Come darti il torto, Paolo. Usai, palla in mano, attacca, viene chiuso Usai. Paolo Fara, si torna da Jack, ancora il numero 30. Che canestro! Ragazzi, se c'è un giocatore per cui io esco completamente di testa è lui. Ed eccolo l'altro col numero 12, Enrico Merella. Ovviamente gli amici di Tifo ci siamo, avvisalo. Anzi, per meglio dire, si lamenta e si prende anche un richiamo. Ed eccoci amici a casa, grazie al check, anzi al cenno d'intesa con Papura e Nicola Bianchi, siamo in compagnia di Jack Usai, giocatore che veramente mi fa impazzire. Quest'oggi partita comunque alla fine avete perso, complicata per Sennori all'inizio, avete provato un po' a scombussolare i piani, no? Sì, all'inizio siamo partiti bene, abbiamo dato intensità, abbiamo corso, forse quella era l'arma che poteva aiutarci un po' a reggere il confronto. Siamo partiti bene, poi vabbè, a lungo andare loro hanno più esperienza, sono più preparati di noi. Sicuramente anche voi potete arrivare a questo punto, siete molto giovani. Per te personalmente doppio campionato, Under 17 con l'Alghero, Serie C con Sant'Orsola, quanto ti può aiutare a te che sei un classe 2008 arrivare davvero così pronto ad affrontare gente che è 10-15 anni più grande di te? Sicuramente mi aiuta molto questa esperienza di Serie C anche per l'Under, perché poi quando andremo a incontrare giocatori di questo livello io sarò già pronto giocando qui appunto queste partite che ti insegnano molto.
Assolutamente, lo lasciamo andare perché è 2008 e anche bisogna andare a festeggiare, perché oggi dove vai? Alzieri, giusto? Alzieri, con la squadra. Quindi loro li troverete a Alzieri, il gran Jack. Salutiamo anche Tommaso Cresci che è tuo coetaneo, suo amico. Grazie Jack, ci vediamo presto. E grazie a voi amici a casa per averci supportato anche oggi dal centro polifunzionale di Sorso. È tutto, Sennori vince anche la 6ª giornata. Grazie di cuore anche alla regia di Papura e alle immagini di Nicola Bianchi. Ciao a tutti e forza Sennori!